E vai scarichiamo sto gioco di me Eccolo pronti a prenderci in fa E' true And everybody's watching her Watching Slooky yeah Ah ma stava a registrare Caccia Regà Aspetta Ok almeno il microfono è attivo Almeno quello Allora Disattiviamo l'auto Mamma mia che buona che era comunque Mettiamo togliamo la musica Perché se no non mi sentite un cacchio E vabbè non sentirei rumori Però vabbiamo Io devo mettere easy perché sono Sono pirla Allora continuiamo Alcuni di voi Porca vacca Non mi faceva schiacciare Continua Ma io mi incazzo forte Comunque alcuni di voi avranno visto che io già avevo pubblicato un video su Granny Però quello li facevo proprio cagare anche perché ad una certa Ho preso senza motivo E basta Invece oggi Guardando video di altri caccia tuber Mi è venuta l'ispirazione di finirlo Cioè di provare a finirlo Di giocarci seriamente Perché so di essere piccia Però Se mi impegno sono brava Bavvero cazzo Dov'è Dov'è Giuseppe Giuseppe Cazzo di Giuseppina Scappa Non so dove cavolo vanno No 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 Rega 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 Mia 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 Cosa è questo Il motore della macchina Oggi scappiamo in macchina Sì andiamo con la Lamborghini Su un cugno Quanta roba Qua va Ah il libro è vero Non me lo ricordo C'è un buco nero Non è che è il buco del culo Vabbè Aspetta C'ho paura È merda È brutto Giuseppe vai via Non ti vuole bene nessuno Non ti vuole bene nessuno Eh ma muori male Giuseppe Eh Non farmi bestemmiare Che già mi è scappata qualche parolaccia L'immagino dopo Se mi prenderai Quante ne scapperanno Qua va il mortal Ops Non ho proprio fatto Testa di culo Dai Si No perché deve essere Au Porco 2 E che palle No Fuck Via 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 Cazzo Regano Io sono un po' nella cacca Qua sotto c'è la macchina Ok Allora Si ma fa un po' affarin Ma questa macchina cade a pezzi Introduciamo Porco 2 Porco 2 Porco 2 Nonna Fuck Nonna Fuck Mamma mia Avevo mancato il pulsante Per sca Per sca Correre Mi prendi per il culo Amo Amo Io sono una diabla Amo Non possiamo continuare così Mannaggia Tu gazz Nonna Dio Bell Dai Basta Vai via Mamma mia Incastrata Mamma mia Mamma mia Ehi Basta Basta Il gasolio Qua serve il gasolio Dove è andata la mamma? Porca vacca Che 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 caga Che caga Raga Raga no Io non ce la posso fare Non posso sopravvivere In questo stato Allora facciamo Le cose che sono della macchina Le metto là sopra Come ho fatto? Fuck Ok Stavo dicendo Non so che cosa sia sta roba Non so se è della macchina Ma seriamente non mi hai vista? No ma non stai bene Amo Ah ecco No Non c'è niente Mannaggia Ah È della macchina Aiuto Aiuto Raga Non ce la posso fare Non ce la posso fare Non credo in me stessa Quadri del cazzo Ah Almeno Ok Non sono un orso Tasta di cacchio Brutto Il quadro brutto Ma Allora Tuo Il tuo cane Ti fa le se Le caccole nel naso Cioè te le mette tipo Non ho capito eh Cioè ma quanto sei brutta Serviva uno screenshot Ma io non ho Si può andare sotto al tarnano? Dai che peccato Raga no ma davvero Mi hai messa male Cioè ero lì davanti a lei Ad una certa non mi ha più visto Ma fatti in culo Testa di cavolo Di cavolo Perché mi viene da parlare basso Quante trappole hai messo Zia Non sono cattiva Amo Bubucco Bubu culo Ok andiamo giù Ehm Rega Non so dove andare Che cosa si facevamo Con sto coso? Sono un po' deficiente Cos'è questo? This is my fifth No non so leggere l'intesa Non me ne fottere Non credo niente Prendiamo Oh Mi si era bugato il libro Ah grazie Molto gentili Sono tutti accoglienti In questo posto Questo è il melone Si però potrei essere un po' piccia Ma questa sta tipo Stracorrendo Ho fatto cadere 70 cose Quindi se proprio non viene È un po' Pizzeca Quando tu brilla Quella la vende Ci faccio i money Vai via Qua non c'è nessuno Sono caduta nel pozzo Sono Samara Ho detto vai via Ti sei messo a ridere Senti Fuck Vai via Vai via Vai via Che pole Perché non ti metti nel culo Con le trappole per us No ma nel senso Sei poco normale Amo eh Cioè io ti consiglio Uno psicologo Ma una di quelli bravi Cos'è? Non serve un cazzo È Tiffany Sto facendo un video It's Tiffany Ha rotto le parole Grazie Teso Non hai aperto la porta Ma che carino Adesso se vi mandano Un altro messaggio Tiffany Le dico che sta Appare lunghi Che è apparuta Sbaglio Si era buggato A parte che Sto notando una merda Però vabbè Penso possa capitare Cioè questo succede Ogni giorno Noami Safe gay Io le pronuncio in inglese Top amo Una parte del cucino Ma non mi serve È un Niente E la voglio bloccare L'ho visto In video Questa cosa Vediamo se funziona Se funziona Ah Ludo Se stai guardando Questo video Ti adoro Quanto sono dolce Ma scende questa Ah eccola Mi Godo Godo Faccio merda Guardati Purtroppo Non resterà Lì ancora A lungo Quindi mi conviene Sbrigarmi Andiamo a prendere Le cose Da macchina Andiamo a prendere Le cose Da macchina Perché mi odia Così tanto Sta stronzo No rega No rega No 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 Rega Che infarto Io non davvero Sto morendo Non sto scherzando Mi è apparsa Da nulla L'avevo bloccata Ma allora Dillo che tua mamma Fai biscotti Al veleno Ma vai via Cosa mi importugna Ma And everybody No dai basta Mi sento mettere troppo Da sta stronzo Cosa devo fare Rega Dove che si Io non sono Un meccanico Dove che si mette Dove che si mette Forse dentro Forse da dentro Scommettiamo Che è l'ultima cosa Che bisogna C'è un cabo Dove va Rega aiuto Dove va Sta roba Dove devo usare Cazzo Vabbè Aspetta C'ho un'idea Maria Ancora piccio Di prima Vabbè Che culo Giuseppa Ma sei nera Cioè Non perché sono Razzista Zia Però Ma fatti Inculare Mi ha visto Mi ha visto Mi dai Schifosa Baldrack Amore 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 E che non ce la posso fare No L'abbiamo mancato Tre volte Come faccio Qui Basta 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 Basta